Nella mia scuola siamo uniti perché tutti ragazzi come me che sono pronti a fare senza mai so stare quando la musica entra in me, io con te e tu con me se canto e suoni insieme a noi sarai più felice e mai più triste se canto e suoni insieme a noi Non si importa che aprenda stoda la scultura del mondo hispano Abbiamo cura di conoscere l'Europa perché ci sentiamo europei Would you like to visit Europe with us? Abbiamo cura del nostro corpo Abbiamo cura di campionare insieme Abbiamo cura di condividere Abbiamo cura di essere palombari della lettura Certo, la più moda a fare certe rimane in superficie Ma noi siamo alternativi Quando leggiamo andiamo in profondità Abbiamo cura dei nostri libri e della nostra biblioteca Vogliamo sempre nuovi libri adatti a noi Per questo ogni anno partecipiamo agli iniziative nazionali Ah sì, io leggo perché e libriamoci Esatto, per arricchire questi scaffali Noi ragazze di Girls Call It Better Abbiamo cura del nostro futuro E del nostro presente Noi abbiamo cura della nostra voce cantando Il coro è lo strumento più bello del mondo E ci va a stare insieme in armonia Ho cura dell'ambiente Un salto minuscine Un salto minuscine Noi abbiamo cura di educare la memoria. Iliana Segre nella sua ultima testimonianza pubblica sulla Shoah ha detto Io ho scelto la vita, questo è il messaggio del nostro laboratorio di teatro, contro l'indifferenza. Il nostro laboratorio dei diritti umani è diventato bagiore e noi ne siamo fieri. Apprendre una nuova lingua, insegnare una lingua, C'è découvrir un'altra dimensione. C'è proposer un voyage. C'è s'ouvrir un mondo, c'è s'ouvrir aux autres. I care about learning English because you can never understand a language until you understand a list you. Because learning a language is having a new window from which to look at the world. Because you live a new life for every language you speak. If you know only one language, you live only once. Because with languages, you are at home everywhere. Abbiamo cura della coscienza ambientale e sociale per modificare i comportamenti verso uno stile di vita più sostenibile e per dirigerci a grandi passi verso i gol dell'agenda ONU 2030. Ecco la nostra didattica ricca di proposte come la grande macchina del mondo, le buone pratiche e le STEM. Per tutti un'ampia scelta di attività scientifiche. Come on, believe this is my life! E, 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 I'm gonna stop! Wait a minute Take a seat Sign a check Out to Harlem Hollywood Jackson Mississippi We show up We're gonna show up It's moving on Ho, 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 ho Hot dance Ho, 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 ho Ho, ho, ho Ho, ho Ho, ho So, ciao, ho, ho Give it to you Saturday night We in the spa I love beginnings you You I love Dr. I love Dr. If you I love Dr. I love dr I love dr If you What Do